Bentornati su Imperium, oggi siamo nell'avventura delle guerre puniche se ricordo bene Non riprendiamo questa avventura da molto tempo perché l'ultima volta c'è successo questo Porco Dio, ecco cosa c'è successo In pratica la partita continuava a crashare Quindi noi salvavamo più volte e mi è crashato mentre salvavo Quindi ho iniziato a bestemmiare come un turco Ah, dove te l'ho tirata vero? Tipo ti ho detto, meglio che salvi Esatto E fatto sta che adesso riproveremo piano piano a rifare questo Tipo salviamo ogni minuto Questa avventura Esatto Ogni 25 secondi No, facciamo tipo 10 salvataggi diversi, almeno se ne corrompe uno ne abbiamo un altro Tanta roba, ottima idea Ebbene, quindi riprendiamo dal salvataggio automatico Allora, vediamo un po' che cazzo dobbiamo fare I forti, i tuoi forti si radureranno nei forti Ah sì, tu rinforzi Ti radureranno nei forti Più forti catturerai, più forze avrai a disposizione Uccidi a sdruvale Deve uccidere a sdruvale Stora nel dissetto sacro di cartagine Distruggi gli edifici cartagine Devi distruggere il foro e tutte le caserma cartagine Il tuo forte non deve cadere Il tuo forte dell'oro non può cadere in mani nemiche Scipione l'emiliano deve sopravvivere Ok, perfetto Lui è Scipione l'emiliano È tipo la Maps Di Google Wait a moment, ho sbagliato a mettere l'abilità pazienza Perché hai messo quella, porco? Eh vabbè, sono più veloci Comunque fatto sta Minchia 10.000 di viveri Dio cane bastardo Porco Dio, minchia Dove li mandi però? No, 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 devo fare così Ah sì, così si rincoglioniscono e mandano tipo tutte Ma perché ti fai queste cose, scudo? Perché così si rincoglioniscono E perché massimo in un forte ci possono essere 10.000 di viveri Ah, capisciuto Quindi io faccio così Quindi questo li manda questo Questo li manda questo E questo li manda a questo Che questo li manda poi a questo E chi è che li manda quello in fondo? Eh? Vabbè, non importa Sì, comunque è tutto un via vai continuo Sì, tipo consumi il terreno Vabbè, non importa Dai, manda un po' di gente in giro a fare casino Quanta gente hanno loro? Oh, figli di Troia Ti pattugliano un pochino, vedo Immagino anche che le mandano fuori delle mura E tipo ci attacchino Minchia dame Asus Dame Asus Minchia Chi che batte? Esatto C'è uno che batte Batte, forte, sempre Troiani, un euro Troiani è una cosa, vedete un'altra Magari si sono uniti E fanno battaglia media Ci sta Oh, carri Oh, ma andai No, non c'ho l'eroe L'eroe Non esplosi male qui Guarda che attaccano anche da sopra Sì, lo so C'è sto figlio di puttana Che me lo ricordo Che in pratica Devo conquistarlo un po' E poi escono Ma chi sono questi? Ci sono tipo i libici qui dentro Un elefante Un elefante Un elefante E' tesa Eh, mi sa che No, vabbè No, no Si, provano Ancora due elefanti Ma stai tranquillo Io tanto c'ho l'eroe Ti arrivo un Nobel da dietro Guarda questo infame Che ti spacca l'arcele Dio di troia Finchia tua madre è una puttana Te la fate esplodere Oh, sto là ghicchio Però non mi piace Sto là ghicchio Guarda che Cipri in Limiana Sta per esplodere Oh, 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 oh Vada Ma te l'ho detto Che non ce l'avresti fatta Minchia, oh Il mio coraggio è leggendario Tra tre minuti Giungeranno i rinforzi Mi hai già perso Un esercito Bravo, complimenti Oh, senti Fortuna, Fortuna, Audaces, Juva Minchia Oh, oh, da quando sono così forti i veliti Gli acquiti, scusa Oh, allora Stiamo facendo un po' di confusione Mi hai confuso contro ogni euro Tu adesso Ma manda anche gli altri in giro Ma vero Si, lo so Oh, ma Lo vuoi conqui... Ma siete coglioni Siete coglioni di merda Guarda, non lo conquistano Vedi quanto è buggato Sto forte di merda Anch'io gioco così Che campero dentro al forte Guarda che arriva un po' di gente Da quella parte Quindi forse meno che mandi people Sì, vabbè Ma l'eroe va da solo Scuda, non ho capito Si è preso la briga di andare da solo Sì, andiamo a morire Quindi se l'è qua da solo Guarda che È temerario Il mio coraggio è leggendario Ma è stupido allora, eh Minchia Andiamo a rada Andiamo ad attaccare da soli Così moriamo Sì, cazzo Ma vaffanculo Coglione Minchia Che cazzo ti sei fumato la sera Ecco Ti ho fatto fuori il caldo dei fornimenti Ma questi dove cazzo Noi si seguono Sono fedelissimi Sono immedelissimi Sì, ma non vengono ad attaccare Quando dico attacca No, ma sono simbattimento Quello è il problema Altro che fedeli Sono infedeli Sono protestanti Ammutinamento, eh Che in vena di Farsi scuogliare Poi avendo di tutte le difese Adesso poi faccio un salvatore Oh, avete finito di spararmi Lance contro il mio eroe Allora Bioparco 1 Ancora va bene Perché non è ancora crashato Poi il 2 Tra un po' Il 2 tra un po' Ah, prima Uccidiamo questi E poi se trovo il nobile Lì in giro Lo ucciderei Ma dov'è sto nobile? C'è un nobile che gira Da queste parti Non è visto prima Non cazzo lo vedi Ma sarà molto di fan Guardalo Sto nobile di merda Guarda fuori Messo sul cazzo Che cazzo fa? Stoscia Come cazzo ha fatto A superare il difese Scusa Minchia Si grattano le palle Mi farei fuori il nobile No dai C'hanno troppa roba qua Ma che cazzo Delle fx Si è messo a fare Sta mappa di merda Minchia Spammiamo con lo 6 Caserne E poi come cazzo si chiama E palme E fucine Palme E Basta Basta E tempi di merda Ma si Facciamo una mappa di merda Per far scherare me Il distretto sacro Stanno arrivando le furie negre Questo Pameas Negro di merda Sta arrivando con tanti negri Però vedi che sono Aumento ragione di livello Si si Volevi Si sti bastardi lo sai cosa fanno Non è netto Sono dei pezzenti Però glielo uccido tutti così qua Se vengo qua Sai cosa Giro giro tondo Casca al mondo Giro giro tondo Giro Tanto sono più veloce io Giro giro tondo Giro giro tondo Giro giro tondo Non sto credendo che lo stai facendo Sei vergognoso Sei vergognoso Faccio x parere Il coso Spero ti facciano fuori carri Perché sei vergognoso Ok Sei vergognoso Non ti basta Ok Un attacco sarà definito Abbiamo attraversato le mura esterne di Cartagine Presto distruggete il maggior numero possibile di caserme Senza di esse l'esercito cartaginese sarà la nostra merce Quindi solo caserme Non significa la nostra merce Ah non sta merce Quindi solo caserme Finchia già sto vedendo che Guarda che si Guarda sto Sto merda di cosa Porco il signore Bastardo Ma vedi che È buggata Ste mure cartagine Lo fanno apposta Per farmi Per stagliare Sette unità Ho perso Per sta minchia Sto bug di merda Noi sciamano di merda Minchia Adesso stermino pure figli Bambini Vecchi Malfamati Pestati Zombie Che cazzo ne so Questo giungeranno rinforzi tra un minuto E ancora Oh ma che cazzo è Non ti cazzo ne hanno Questi me li vanno fuori tutti Eh noi siamo in dettini Minchia Però Te la stai giocando Dai Sì Si è fatto No La minchia La minchia Me li fanno fuori tutti Ancora Vediamo se me lo fanno conquistare Ah sì Posso conquistarlo Ma così non è più fuori Cazzo fanno Cioè mi stai prendendo per il culo Ah non posso conquistarlo Pronto per il combattimento C'è un elefante occhio Ma che cazzo No non posso conquistarlo penso Dici che non puoi Ecco la guardia No Va solo sui 90 E poi non mi fa andare Guarda sto bastardo di Sti cazzo di cose Se non E si è Oh disertori di merda Che cazzo Ma dove li hanno fatti quelli Che non possono fare Esatto Ma che cazzo di disertorio Che infami Pensate Potevi mandare qualche sacerdote con loro La minchia Si può pure risparmiare La tirchia L'ingresso Figlia Conosco ogni palmo di queste terre Fortuna Audaces Yuva Sdrubale muori Muori stronzo Ma si esplorbi Quanti oggetti ha però Indietro Canaglia romana Non metterai piede Nella città sacra Moloch ci darà le forze necessarie A distruggere Che cazzo minchia Iberi E vabbè Sì Distruggi Stupido merda Adesso ti prendo i tuoi oggetti Perché? Oh prendili Vaffanculo Non li prendo più Ma non attaccate Sono stupidi eh Si bugga la catapulta Si bugga la catapulta pure Chi merda E' troppo vicino Ma che cazzo Falli fuori tutti Eeeh Non spara Porco Perché porco il signore Tanto o meno Cazzo c'è entra quello in contesto qua Che palle Spara ti prego Oh si Dove cazzo spara però Vabbè Minchia pure Guarda Negri di merda Morite Che fanno in fretta quello a esplodere Oh si spara sulla caderno Dovrebbe essere l'ultima Mi pare Cioè non li sto vedendo Cioè non li sto vedendo Che stanno producendo niente Giusto Quindi dovrebbe essere l'ultima in teoria Io intanto comunque sia Continuo a salvare Perché non si sa mai Scusa Ah faccio pure in Vioparco 1 Che sai Non si sa mai Due salvataggi Il Vioparco 1 Poi era indietro Per tutti i dei Celebravano la nostra vittoria Delle ruine di Cartagine I suoi esercizi Sono stati distrutti E la città devastata Inizia una nuova era Roma domina il mondo Era ora Cartagine venne ridotta in cenere In preda alla disperazione I suoi abitanti si gettarono nelle fiamme I pochi superstiti furono venduti come schiavi Minchia Dopo sette secoli di esistenza La distruzione di Cartagine pose fine A una delle civiltà più prospere dell'antichità Iniziava così Una nuova era di dominazione romana L'embrione del più potente degli imperi Ma questa SpQR Tanta roba eh Mappa corta comunque Abbiamo finito questa avventura 5 minuti fai stamattina Attenzione Non ha crashato neanche una volta Se avete dato il video scorso Era un crash continuo E devo sempre aprire gbr.ex E porco dio bestemmiare Vabbim ci vediamo alla prossima avventura